Sei al verde non solo di soldi ma anche di tempo? Questo video fa per te. Benvenuto su 5 Step to ROI. Io sono Sonny e per molti imprenditori sono il signore del tempo. Perché? Perché è la vera risorsa di un'azienda. Per gli imprenditori significa avere più soldi in meno tempo, significa poter prendere nuovi clienti, poter prendere nuovi progetti senza doverne assumere nemmeno altre persone. Per i dipendenti significa non portarsi il lavoro a casa, significa una vita più equilibrata, significa meno stress. Su questo canale aiuto ad aumentare la redditività delle aziende, liberando tempo e ottimizzando spese e guadagni anche tramite automazione. Per cui iscriviti al canale e attiva la campanella se vuoi dare più valore al tuo tempo. Se vuoi invece scoprire cosa possiamo fare per la tua attività, clicca sul link in descrizione e prenota una consulenza gratuita. Ma al mentre torniamo al video di oggi. Il problema di imprenditori e professionisti è che non hanno oggettivamente risorse infinite, ma non esistono risorse infinite sulla nostra terra. Se ci pensi anche il solo concetto di vita è legato a un inizio, uno sviluppo e una fine. Ecco perché nasce questo video, per darti la possibilità di risolvere definitivamente questo problema. E perché c'è questo problema? Te lo spiego. Perché nel tempo le entrate di clienti o anche le entrate di fatturato, le entrate economiche della tua attività non sono per niente prevedibili. Sì, possiamo fare delle stime, si possono fare delle previsioni, ma tu mi puoi dire tra un anno esattamente al centesimo quanto fatturerai? Se sì, lascia questo video. Se no, continua a seguirmi. Quindi ti è mai capitato di grattarti la testa e stare lì a dire ma come faccio adesso a magari pagare questi fornitori, fare questi progetti, far espandere così la mia attività? E qui ho per te un esercizio molto semplice. Devi rispondere a questa domanda per iscritto. Cosa faresti con $1 miliardo? Questo esercizio è molto importante perché ti permette di immaginare, di visualizzare ciò che tu faresti. Alcuni tra voi magari hanno già tanti progetti, stanno già là a scrivere, a dire sì, sai Sonny quante robe farei, stanno già scrivendo una valangata di cose. Altri invece magari hanno 1-2 cose che scrivono, dopodiché poi lasciano il foglio in bianco. Tornando alla realtà di tutti i giorni, quindi un po' con i piedi per terra, capiamo come poter fare, quindi anche torniamo al punto di questo video, come poter fare risorse infinite, come poter creare quelle risorse inesauribili per la tua attività. C'è un modo e adesso te lo spiego. Pensa che abbiamo lavorato nel mondo motorsport con un pilota che è riuscito a ottimizzare i tempi del suo lavoro, a ridurli al massimo. Passavamo da 7 giorni a 1,5 e raggiungendo gli stessi risultati. Figata, eh? Cosa abbiamo fatto? Ti spiego lui prima cosa faceva. Lui prima ad ogni gara doveva raccogliere un determinato budget per gareggiare. Questa cosa succede per tutti, il mondo del motorsport funziona così, ma tutti i piloti devono fare un'attività di questo tipo. Alcuni che sono molto famosi, ma si contano su una mano, riescono ad avere questi budget senza doverci investire tanto tempo, altri invece devono dedicarci veramente tante risorse. E ovviamente qui considerate che nel motorsport la prestanza fisica, il stare concentrato, il veramente dedicarsi, allenarsi è determinante. Quindi capite bene che uno sportivo va a contatto con più aree della propria attività, che sono sia quella imprenditoriale per trovare sponsorship, ma anche con quella da sportivo, quindi per allenarsi, alimentarsi in un certo modo, dover lavorare in una certa maniera, dedicarsi al proprio fisico, al proprio corpo, andarsi ad allenare per raggiungere quei risultati che lui voleva ottenere, per raggiungere il podio. Quindi capite bene che ci sono in ballo più dinamiche. E quindi ridurre sensibilmente i tempi sul lato imprenditoriale gli ha permesso di impegnarsi di più a livello proprio sportivo e raggiungere risultati sempre più importanti. Come ha fatto e cosa faceva prima? Lui prima, ti spiego velocemente, lui prima prendeva un contatto dall'online, lavorava moltissimo con le varie piattaforme del B2B come per esempio LinkedIn. Con LinkedIn lui entrava su LinkedIn, contattava le aziende o direttamente gli amministratori delle attività proponendosi come una potenziale fonte di referenza per le aziende, mandando dei messaggi personalizzati per ognuno, quindi sempre copiando un template, andandolo a incollare nei testi, stando poi nei caratteri, che LinkedIn aveva dei limiti di 100-150 caratteri per ogni messaggio, quindi insomma con delle dinamiche particolari dietro, e da lì poi gestiva manualmente tutto l'approccio con questo potenziale sponsor fino ad arrivare a fissare l'appuntamento manuale, quindi sempre mandando via messaggi, tu puoi questo giorno? Sì, io sì, ok, fissiamolo, no aspetta non ci sono, quindi veramente erano delle chat lunghissime,
e dopo aver parlato con i potenziali sponsor si fissava un appuntamento. Non è detto che dopo aver parlato con gli sponsor via messaggi, questi sponsor sono già pronti per pagare, per entrare in sponsorship, così da che le sponsorship hanno anche valori molto alti e tendenzialmente il tasso di conversione, nonostante questo pilota fosse veramente bravo, ma tutti i piloti quando parlano trasmettono quella passione, quell'interesse, quella voglia. È difficile che una persona gli dice di no, però può capitarti che gli dicano di no se non c'è un processo di scrematura. Quindi gli arrivavano praticamente in agenda 10.000 appuntamenti da fare, ma oggettivamente ne chiudeva veramente pochi. E questa cosa, parentesi, lato invece personale, portava il pilota ad allenarsi meno, con meno frequenza e raggiungere poi risultati sempre più bassi, più deludenti. Cosa abbiamo fatto? Abbiamo ottimizzato al massimo tutta questa parte. Adesso i contatti che scrivono a questo pilota e i contratti che invece il pilota contatta lui direttamente, sempre su LinkedIn, avvengono in automatico. Quindi in automatico c'è un sistema che manda messaggi, ricevono messaggi, viene gestito in automatico. C'è una persona che filtra questi contatti, dividendo i contatti in due grandi aree che sono quelle high ticket e low ticket, quindi quelle persone che hanno sponsor, hanno budget per fare dei contratti di sponsorship importanti, e low ticket, quindi quelle persone che magari hanno quel budget un po' più risicato, che però vorrebbero entrare nel mondo del motorsport. Quindi cosa succede? Quelle che hanno un budget risicato vengono gestite in automatico da sistemi che in autonomia basta inserire il contatto con nome, cognome, email, cellulare, e da lì poi dopo parte tutta un'automazione che permette alla persona in autonomia di comprare un pacchetto piccolino di sponsorship e concludere la trattativa. Mentre per i contatti e i ticket, quello che abbiamo fatto è stato metterli in contatto con il pilota. Facendo così il pilota è passato da lavorare 5, 6, 7 giorni a settimana a un giorno a settimana, facendo solo una cosa, gli appuntamenti in cui parlava del proprio lavoro. Parlava del motorsport, parlava dell'importanza del sponsorizzare, di avere il logo magari sulla propria vettura, di fare queste tipologie di attività. Da lì questo pilota è esploso, è riuscito a fare dei risultati veramente eclatanti ed è bastato sostanzialmente rivedere il processo andandolo a proprio ottimizzare in termini di tempistica e inserire questi piccoli filtri che ci hanno permesso di ottenere un risultato veramente, veramente impattante. Ovviamente in termini economici questo si è tramutato in un quasi quadruplicare la propria redditività oraria, perché capite bene che se da 7 giorni passiamo a 1,5 e raggiungiamo lo stesso risultato in termini economici, insomma, si inizia a ragionare in maniera differente. Infatti il titolo del video è molto provocatorio perché è veramente in 5 giorni si può ottenere un risultato di sponsorship molto importante. Voi immaginate se questo pilota per 5 giorni di fila sta lì a fare solo appuntamenti ai ticket di chiusura che gli vengono fissati da questo sistema. Altro che il suo obiettivo da raggiungere in termini di fatturato, quello lo quadruplica in 5 giorni, perché fa solo questo. E poi per i restanti si allena, si dedica alla gara, si concentra, fa allenamenti fisici, allenamenti in macchina, fa tutta questa parte qui. Quindi capite che figata che si può andare a creare. E adesso stai con me, perché alla fine di questo video ti darò tutto un processo che potrai applicare da subito per raggiungere risultati di questo tipo. Ti piacerebbe fatturare di più in meno tempo, oppure poter prendere nuovi clienti o gestire nuovi progetti senza dover assumere nuove persone? Pensa che queste sono solo le basi del nostro metodo. Processi, automazioni, strumenti, scadenze, non hai idea di quanto possa ottimizzare e di quanto tu possa realmente guadagnare la tua attività. Per scoprire quanto tempo stai perdendo in questo momento, quali sono le aree da migliorare e cosa mettere in pratica per ottimizzare da subito la tua azienda, allora clicca sul link in descrizione e prenota una consulenza gratuita con noi. Come hai visto nel video, la cosa importante è stata andare a lavorare proprio su tutto il sistema, tutto il processo che portava l'utente, quindi la persona contattata, quindi il contatto, a diventare un contatto e essere chiuso, quindi diventare poi un cliente. Quello che ti consiglio di fare quindi è di ragionare con questi step che sono veramente semplici, che puoi applicare da subito nella tua attività. Step 1. Disegna tutto il processo di vendita, quindi da quando tu hai il primo contatto con il cliente fino a quando tu lo porti in chiusura, quindi lo contrattualizzi. Lo disegni tutto, ok? Sarà articolato? Sì, va bene, tu disegnalo, ok? Per pezzettini, fai un po' un bello schemino, lo disegni e ce l'hai davanti. Dopodiché, una volta che hai questo schema davanti, step 2
Evidenzia tutte quelle attività che non puoi delegare, quindi che devi fare per forza tu. Come lo fai? Basta vedere quelle attività e dire ok, per esempio, sai che il reparto vendita lo gestisci tu con la chiusura e contabilizzazione? Bene, lo colori perché sai che devi fare tu. Oppure sai che magari, non so, il tuo contatto con il cliente lo devi fare per forza tu, gestire per forza tu, ok, ti evidenzi quella parte lì. Quindi mi raccomando, evidenzia le parti in cui ci sei sostanzialmente solo tu che puoi farle. Terzo punto, tutte le attività che rimangono fuori, quindi quelle attività che puoi totalmente delegare, appunto le deleghi a sistemi automatici, le deleghi a persone, le deleghi a qualcuno o qualcosa che ti può andare a ridurre al massimo i tempi. Mentre le attività che devi fare tu, hai due strade: o trovare qualcuno, formare qualcuno che ti vada a sostituire, quindi per la tua attività, oppure semplicemente le fai tu in questa prima fase e poi dopo con la crescita pianifichi di portare una persona all'interno dell'attività che possa intervenire per aiutarti nel delegare questo processo, nel farlo anche senza di te. Così facendo potrai da subito ottimizzare tutto questo processo, ridurlo al massimo, ottenere più risultati e portare a casa un utile molto più alto di quello che porti ad oggi. Provare per credere, poi fammi sapere nei commenti come è andata con l'esercizio e ti auguro una buona continuazione. Ci vediamo al prossimo video, ciao!